Luna, vuoi la pappa? Eh? Amore, vuoi la pappa? Che musione! Cosa c'è? Perché fai il papero? Qua, qua, qua? Miau? Cos'è che vuoi? Amore, cosa vuoi? Eh? Cosa vuoi? Cosa vuoi? Cosa vuoi tesoro? Vuoi la pappa? La pappa? La pappa? Andiamo? Andiamo a mangiare la pappa? Eh? Andiamo? Cioè, dove la mettiamo la pappa? Dove la mettiamo? Dove la mettiamo sta pappa? Patata? Dove la mettiamo questa pappa? Qui? Mettiamo qua amore? Eh? Non è nitto? Ciao, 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 ciao. Ciao, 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 ciao. La pappa, la pappa, la pappa. Grazie.